Sono due botte, sono due botte, spari, spari di... No, no, ma che cazzo sparo che non ho il pump! Ma usi la gappa, usi la gappa da qui, usi la gappa da qui, usi la gappa da qui, spari! Non mi mettere ansia! Ma è ansia, spari! Non posso, se non me la sento! Ti faccio aciltare! Sfuder, mamma mia, Sfuder, mamma mia, impazzisto! Ah, sale, devi mettere un po' io, sisto a via! Vai che le vinci, vai che le vinci, vai che le vinci, vai che le vinci! Sopra, sotto! Ma cazzo, guarda che scusi! Ma non lo vedo, sopra, sotto, mi dice cosa cazzo, capisco! Sopra, sotto, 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 sotto! Sicuramente? Calmati! Eh, va a far culo, eh, sped, dai, non... Io, quando lui mi dice, se pendi, si spari, sopra, sotto, cos'è che capisco! Sopra, sotto! Cos'è che capisco! Non capisco! Non capisco! È quasi morto il robot, chiudere, fattelo, fattelo! Vai, fate tutte e due, credo in te, credo in te, chiudere! Non ho materiale! Ho detto che credevo in lei, mi scusi! Nice, sensori! Non ho materiale! Non ho materiale! Ma non ho materiale! Va bene, vengo io! Poi ce l'ho messo le trappole! Non ci credo! Non ci credo! Bravo! Cazzo! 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 Andiamo! Non era così forte! Non era così forte! Vamo! Va bene così! No! No! Va bene così! Va bene così! Va bene così! Va bene così! Perchè? Le trappole come fai, Festo? Perchè lo è dietro e lo vedo? Perchè lo è dietro e lo vedo? Hey, that's pretty good! Non ho parole! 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 A lui è... E a me no! E a lui il fe... Dai! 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 Dai!